tenemos la escuadra del Veneto. Sí, Diurge 75 kilos. Tenemos 69 kilos, New Box, Padova Ring. Eccolo, como siempre Max. E Cuba Box. Vai Cuba. E Cuba Box. Ciao Box on the Road. Hoy torneo nacional. Italia. El cubano, si sentiste un acento extraño, ese es el acento veneto. Guau. Mamma mia, ma è freddo oggi. Aquí tenemos a nuestro furgón. A eso, Guida Vicio, tú vas dietro. Diurge. Vai. Lo sai che ci sono le Aquí acabamos de hacer el acrédito y el tampone. Vedi, me li metti nella borsa. Sí. Vicio, ¿cómo ha andado el tampone? Bene, ¿Fatto male? no, gli hai fatto un po' piangere. Tenemos la comieron después del tampón. Desde la farmacia, me recuerdo. Ti ricordi bene? Sì, sì, aspetto solo che non sia quell'albergo là vicino alla ponceria, sì. No, è sulla destra l'albergo grande, sulla sinistra. Estamos llegando a casa. Casa di cura sì. ¿Eh? A casa di cura sì. Leonardo que está cansadísimo. Km. Dovrebbe essere questo. Eccolo qua. Málaga. Hotel Málaga. Ahí estamos nosotros. Sì, perché da qua entre questi due. Aspetta un attimo. Llegamos. Oh yeah, luce, scusate. Yeah. Acabamos de llegar a Avelino, este es nuestro hotel. Vamos, bajen, caballero. Tengo que abrir la puerta proprio. Devo abrirle la porta a questi qua. Sarti, tenemos la Padova Ring arrivando a Avelino. Tux. velocità. Pura velocità. Ciao. Ahí tenemos el de la máscara de ferro, lei non si fa vedere mai. Sei troppo carina, perché non ti fai vedere? Sei carina, guarda, quello è il problema, amore. Sei fregata. De Rosana. Arrivo, che devo... Tenemos la Diurge que lavora portando valigia. No, c'è un problema perché... Brava, Olsi. Ciao Sana. Sei a dieta, corazón? No, sto aspettando annunci nitidi. Este es el restaurante que nos toca. Miren, mi gente de Cuba, de las nacionales. Este es el restaurante. Estamos nosotros dos solo ahora. Aquí tenemos el segundo plato. Osana. Después viene un tercer plato, caballero.
anche qui in Aquí está la compañera de cuarto de Osana y mi compañero de cuarto por ahora en este torneo. Hola. Hola. Aquí tenemos la otra parte de mi escuadra. Allá va Sarti a comer. Mírenlo. Devo far tutto, dai, nasconditi. Solo questo. Mette la mano, io te prendo sempre. Pronto? Siamo lì su, Lo che mangia Sarti. Io no, il mio pilota lo mangia Sarti, io non mangio. E paga David. Scusa, no, no. Andiamo dentro di là, Osana? Sì, sì, sì. Basilica di calcolatore. C'era una basilica. C'era un basilico qua. Vecchia. Ah, che bello. Ciao, piccolino.
giudice 2, Livia, giudice 3, Marogna, giudice 4, Migliore, giudice 5, Vicini, categoria peso 75 kg, pallavolo rosso, del Lazio, Macchiani, Mario, pallavolo blu, del Veneto, Corazzola, Cristian. Vai Cristian! Vai Gri! Ragazzi. Dai Cristian! Dio, il nome quello non fa fare foto nessuno. Questa è sempre buona. Che parte lontano? Adesso. Vai! Lavora! Ecco, furbo. Dai. Vai, pressalo! Dile, è stanco, dile che l'ho preso, è stanco. Dai Cristian, un passo avanti! Vai tu! No, aspetti. Perché parte con quel gancio là? Stiamo partendo ragazzi, dentro 2 ore spacchiamo il mondo. Valentino, categoria peso 60 kg,
All'angolo rosso del Piemonte, De Marco Filomena. All'angolo blu dalle Marche, Flori Nadia. Mi compañero es absoluta campeonato, lo tenemos con Nadia, que ya ha sido campeona absoluta, mi compañero de habitación, Nadia ha sido campeona absoluta, ha sido campeona de volanteo, una buena prestación. Una lástima que no puedo entrar una gara completa porque yo voy a preparar mi boxeadora, que es la última pelea. All'angolo rosso Nadia Lamberti della Campania e all'angolo blu la veneta Oksana Dulger. La categoria è quella dei 75 kg
chi vince questa semifinale affronterà la campionessa italiana in carica Carlotta Pauletti. Ovviamente si rischia il derby, Sì. però per fare questo derby, tra l'altro sarebbe anche un derby salernitano, perché mentre la Carlotta Pauletti Viene è dalle tesserata, Marche. però è tesserata per la Olympic Planet Certo. di Salerno, Nadia Lamberti invece è tesserata per la Metropolis di Salerno. Quindi potrebbe verificarsi un derby. Non anticipiamo i tempi, perché anche diciamo che Oksana Diulger sicuramente non vuole far disputare questo certo. derby, dice dovete fare i conti con me, e ovviamente i conti si fanno sempre sul ring. Tu ne sai qualcosa? Hai fatto qualche conto con il ring? E ci ho anche litigato. Quante battaglie. Eccoci pronti. Nadia Lamberti, angolo rosso, viene dalla Campania. Oksana Diulger, veneta, è all'angolo blu. Della Cuba Box Veneto, Mancina. Mentre la Lamberti guardia normale. Sicuramente molta esperienza da parte. È finito. Sì. Non si può chiedere, si finisce con una sospensione cautelare. La Diulger subito ha messo la sua maggiore esperienza. No, è impostato in campo. subito la sua. E giustamente Però magari poteva. Maestro Collina ha visto che. Ma diciamo che non è facile, ci sono perlomeno 40 match di differenza fra la Diulger e magari la Lamberti. aspettare magari altri 30-40 secondi, un minuto, poi. Sì, ma è andato in protezione. Certo, ecco il verdetto. Sì. È andata in protezione, era in difesa passiva, prendeva colpi, ripeto, secondo me scelta oculata e giusta da parte all'angolo. Tra l'altro c'è anche Gennaro Moffa, maestro molto esperto, quindi ha deciso unitamente a Mario Collina di evitare di far prendere rischi. Vai su, vai su, vai su. Vai. Stanca? Assoluti 2020. Ultimo día del evento nacional. La finale hoy. Arriva Guerrera. I nostri padri latini dicevano che la fortuna aiuta sempre gli audaci. Complimenti Jessica per la tua medaglia d'oro e complimenti maestro. Remo, Maurizio, a voi. Grazie a te, grazie Tommaso. Umile ed onesta Jessica Altadonna ha riconosciuto giustamente, dice in questa categoria mancavano sia Susi Canfora che Angela Carini, impegnate in preparazione. Qui sono state ospiti della palestra di Agostino Cardamone, la nazionale femminile, con il coach Renzini, Emanuele Renzini. Quindi giustamente Jessica Altadonna ha precisato che ci sono state delle circostanze favorevoli, però di fatto sono stati 3 match interessanti per Jessica Altadonna. Adesso si assegna
La canotta tricolore nella categoria dei 75 kg, l'arbitro è la signora Lucrezia Cavallaro, all'angolo rosso la campionessa italiana in carica Carlotta Paoletti, marchigiana di nascita ma campana per tesseramento. Di fronte c'è la veneta Oksana Diulger. Sì, La Diulger sì, ieri il passaggio ha fatto con Lamberti Nadia della Campania, e ha vinto il combattimento, ma si è trovata la Paoletti Carlotta. Ha vinto il combattimento, diciamo, subito. Sì, prima ha del trovato limite. un'atleta molto emozionata, che tra le altre cose è un atleta che in palestra si va a allenare alla Olympic Planet unitamente a Carlotta Paoletti, quindi qualora fosse stato un altro il verdetto, si sarebbero trovate due atlete che di solito fanno sparring. No, fanno sparring in palestra. Intanto ricordiamo Carlotta Paoletti anche maglia azzurra. Sì, è stato un periodo in maglia azzurra, poi niente, è una categoria olimpica che bisogna sempre tenere d'occhio. Grande qualità quella di Carlotta Paoletti, oggi alla Olympic Planet, però giustamente come dicevi tu, marchigiana, già 2 titoli italiani per Carlotta Paoletti, un guanto d'oro a Rivisondoli. Del resto la maglia azzurra non è che si conquista per nomina, No, certo. si conquista con prestazioni e tornei vinti. Qualche difficoltà naturalmente. È una 75 kg molto alta, braccia lunghe Carlotta Paoletti. La Diulger predilige il combattimento sulla media e corta distanza, e messo, diciamo, in mostra anche parte delle sue qualità. Sicuramente l'abbiamo vista fare e si sposta perché non vuole avere il contrattacco della sua avversaria. Visto ecco, che questo probabilmente, ma, probabilmente questo gli ha detto il suo tecnico, di evitare il contrattacco, perché certo, ha un bel colpo la Diulger. Anche mette qualche volta anche solo il destro, vedi, ed esce, vedi, come in questo caso qui. ho detto peccato che non ci sia il pubblico, perché a Avellino sono molto appassionati di questo sport. Riprende il terzo round, si assegna il titolo italiano dei 75 kg. Questa per il momento è l'ultima finale femminile. Le altre le seguiremo, le seguirete anche voi in diretta e differita Rai. Però il match lo fa la Diulger. Sì, lo sta facendo la Diulger, sì, perché tutte le azioni che vuole fare la Diulger va avanti. È la Paoletti, ha visto, cioè, subisce la Paoletti, ma quando è vicino va a legare e non conclude, cioè non riesce né a costruire né a finire l'azione. Quindi i giudici vediamo i punteggi, se si scostano un attimo. Siamo dietro gli arbitri. Sì, prima e terza ripresa per la Paoletti, seconda ripresa per la Diulger. Era pari fino alla seconda ripresa. Nella terza probabilmente ha convinto di più il finale della Paoletti. Questo è il responso dei giudici. Campionessa italiana confermata, secondo titolo consecutivo per Carlotta Paoletti. Per la Diulger un argento molto pesante.
poteva essere qualche cosa in più, invece aquí va la subcampeona de Italia y aquí va Leonardo Isi. Mira. Y allá va la subcampeona de Italia. Miren, para que ustedes vean que esto no es fácil, miren. Aunque si no nos llevamos el título, la campeonesa se lleva una buena mano de golpe. Y nosotros vamos manejando para la casa, 800 kilómetros. Huela Box. Y así nos despedimos del torneo nacional. La merienda de los campeones. Las dos subcampeonesas venetas, italianas. 2 medallas de plata para Veneto. Hasta la vista. Saliamo sul ring per conoscere una campionessa ormai vicentina che ha ottenuto un gran bel risultato. Il sorriso di Oksana Dulger e l'orgoglio per la medaglia d'argento conquistata ai campionati italiani assoluti che si sono svolti ad Avellino. Poteva essere oro, anzi, secondo molti osservatori aveva di fatto conquistato 2 round su 3 nell'incontro finale e quella medaglia doveva davvero essere d'oro. L'avversaria però era convocata in nazionale, forse ha goduto di un occhio di riguardo. Poco importa, il risultato è comunque prestigioso e Oksana avrà altre occasioni per dimostrare quanto vale. Dopo 3 anni che sono stata ferma è difficile un po' iniziare, ricominciare, però dai, è andata bene. Al ritorno in palestra la squadra della Cuba Box l'ha accolta così. Del rientro dopo 3 anni che non combatteva, ha vinto dopo 28 secondi e siamo andati bene, abbiamo vinto la semifinale e abbiamo passato alla finale con la campionessa italiana, campionessa anche d'oro. Siamo andati abbastanza bene per noi, per tutti gli esperti, abbiamo vinto noi, ma purtroppo la vittoria l'hanno perso. Per Oksana, moldava, a Vicenza da 4 anni, ci sono nuove sfide da vincere. Prossimi obiettivi quanto d'oro a luglio. A giugno e poi vediamo gli assoluti 2021.